Mio caruto Goffredo Dejorn, vieni meco dalla pulcellosa tua a rimirar poppine fremitose d'amor, d'amor vivo. Mi sentiria me medesima pulcellosa, insolitamente in solitudo, per carenza d'amor sinceruto. Anche a cagion della mia bizzosa casata che scegliete per me senza mio consenso. Non ascolterie svariate dicerie calunniose su mia persona integerrima. Li mariti morittero improvvisamente di mortitudo naturale. Dopo aver fatto scorpacciate di funghi, eh sì, qualcuno velenoso sfuggite al controllo del micologo, e non per mia colpa, ello lo si distrasse, mentre una notte, al chiaror della luna, la pelle mia diafana si beava ignuda ai suoi luminosi e benefici raggi. Certo, ebbero una moltitudo di dolori al barilotto e fortuna loro, spirarono in agonia e mi pregattero di non restare sola. Il volere di un moribondo ha bisogno di gaudio esaudimento, e la vostra signoria mi parvette adatta alle mie inclinazioni passionarie. Se ello lo gradisce la conoscenza mia e delle varie arti esercitate da me medesima, con sommo piacere la invito a visitare la mia dimora come ospite. E poi le farò assaggiare qualcosa di insolito che sicuramente non vorrà disdegnare. Sono Iemena de notte, ma Iemeno pure de giorno all'occaso. Ma ora tralasciamo. Sono cose intime che non posso trascrivere, ma potrei eventualmente mostrarle direttamente sulla sua pregiata persona. Poiché possiedo una prestigiosa collezione in pregiato cuoio nero, adoro il pensieruto del di lei caro Goffredo Dejorn. Al cospetto di me medesima, Iemena de notte. Sono già tutto un brivido, mio caro. Con ossequiosa riverenza la saluto, in attesa di gradutissima, o gradita faccia lei. Gradita mia missiva, sua missiva, mi ha fatto confondere tutto lo giorno e tutta la notte, mio caro Goffredo, la mia smania ansiosata di vederla, la saluto, mio caro.